Quando si parte il gioco della Zara, colui che perde si rimando lente, ripetendo le volte e tristo impara. Con l'altro se ne va tutta la gente, qual va dinanzi e qual di dietro il prende, e qual dal lato li si reca a mente. E non s'arresta, e questo e quello intende, a cui porge la mano più non fa pressa, e così dalla calca si difende. Tal era io in quella turba spessa, volgendo a loro, e qua e là la faccia, e promettendo mi scioglie da essa. Qui v'era l'aretin che dalle braccia, fiere di ghin di tacco, ebbe la morte, e l'altro che annegò correndo in caccia. Qui vi pregava con le mani sporte Federico Novello e quel da Pisa, che fe parer lo buon Marzucco forte. Vidi contorso e l'anima divisa dal corpo suo per astio e per inveggia, come dicea, non per colpa commessa. Perde la broccia, dico, e qui proveggia, mentre di qua la donna di Brabante, sì che però non sia di peggior greggia. Come libero fui da tutte quante quell'ombre che pregà, pur ch'altri prieghi, sì che stavacci lor divenir sante. Io cominciai, e il par che tu mi nieghi, o luce mia, espresso in alcun testo che decreto del cielo orazion pieghi. E questa gente prega pur di questo, sarebbe dunque loro speme vana o non mel detto tuo ben manifesto? Ed egli a me, la mia scrittura è piana e la speranza di costor non falla, se ben si guarda con la mente sana. Che cima di giudicio non s'avvalla, perché fuoco d'amor compie in un punto, ciò che de soddisfà chi qui s'astalla. E là dove io fermai cotesto punto, non s'ammendava per pregar difetto, perché il priego da Dio era disgiunto. Veramente a così alto sospetto non ti fermar, se quella non ti dice che il lume fia tra il vero e lo intelletto. Non so se intendi, io dico di Beatrice, tu la vedrai di sopra, in sulla vetta di questo monte, ridere e felice. E io, signore, andiamo a maggior fretta, che già non m'affatico come dianzi e vedo mai che il poggio l'ombra getta. Noi andremmo in questo giorno innanzi, risposi in quanto più potremmo ormai, ma fatta un'altra forma che non stanzi. Prima che sia lassù, tornare vedrai colui che già si copre della costa, sì che i suoi raggi tu romper ne fai. Ma vedi là un'anima che posta sola soletta, in verso noi guarda, quella ne insegnerà la via piuttosto. Venimmo a lei, o anima lombarda, come ti stavi altera e disdegnosa, e nel mover degli occhi onesta e tarda. Ella non ci diceva alcuna cosa, né lasciava né gira, solo guardando a guisa di leon quando si posa. Pur Virgilio si trasse a lei, pregando che ne mostrasse la miglior salita, e quella non rispuose al suo dimando. Ma di nostro paese della vita c'inchiese, e il dolce duca incominciava Mantua, e l'ombra tutta in sé romita. Surse ver lui del loco ove pria stava, dicendo: O Mantoano, io son sordello della tua terra. E l'un l'altro abbracciava. Ai serva Italia di dolore ostello, nave senza nocchiero in gran tempesta, non donna di provincia, ma bordello. Quell'anima al gentil fu così presta, sol per lo dolce suon della sua terra, di fare al cittadin suo qui di festa. Che ora in te non stanno senza guerra di vivi tuoi, e l'un l'altro si rode di quei che un muro e una fossa serba. Cerca, misera, intorno dalle prode le tue marine, e poi ti guarda in seno s'alcuna parte di te di pace gode. Che val perché ti racconciasse il freno, Giustiniano, se la sella è vuota, sans'esso fora la vergogna meno. Hai gente che dovresti essere devota e lasciar seder Cesare in la sella, se ben intendi ciò che Dio ti nota.
Guarda com'è sta fiera e fatta fella, per non esser corretta dagli sproni, poi che ponesti mano alla predella. O Alberto tedesco che abbandoni, costei che è fatta indomita e selvaggia, e dovresti inforcargli i suoi arcioni. Giusto il giudicio, dalle stelle gaggia, sopra il tuo sangue, o sia nuovo o aperto, tacché il tuo successore temenza naggia. T'avete tu e tuo padre sofferto per cupidigia di costati stretti che il giardino dell'impero sia deserto. Vieni a veder Montecchi e Cappelletti, Monaldi e Filippeschi, uom senza cura, color già tristi e questi con sospetti. Vieni, crudel, vieni e vedi la pressura dei tuoi gentili che cura lor magagni e vedrai Santa Fior come oscura. Vieni a vedere la tua Roma che piagne, vedova e sola, e dì e notte chiama. Cesare mio, perché non m'accompagne? Vieni a vedere la gente quanto s'ama, e se nulla di noi pietà ti muove, a vergognarti vien della tua fama. E se licito me, o sommo Giove, che fossi in terra per noi crocifisso, soli giusti occhi tuoi rivolti altrove? O è preparazione che nell'abisso del tuo consiglio fai per alcun bene in tutto dell'accorgere il nostro scisso? Che le città d'Italia tutte piene son di tiranni e un Marcel diventa un villan che parteggiando viene. Fiorenza mia, ben puoi esser contenta di questa digressione che non ti tocca, mercè del popolo tuo che si argomenta. Molti han giustizia in cuore e tardi scocca per non venir senza consiglio all'arco, ma il popol tuo la insommo della bocca. Molti rifiutan lo comune incarco, ma il popol tuo sollicito risponde, senza chiamar e grida, i mi sobbarco. Or ti fa lieta che tu hai ben onde, tu ricca, tu con pace e tu con senno, si io dico ver l'effetto non l'asconde. Atene e Lacedemona, che fenno l'antiche leggi e furon sì civili, fecero al viver bene un picciol cenno. Verso di te, che fai tanto sottili provvedimenti, che a mezzo novembre non giunge quel che tutto ottobre fini. Quante volte del tempo che rimembre legge, moneta, ufficio e costume hai tu mutato e rinnovate membre. E se ben ti ricordi e vedi lume, vedrai te somigliante a quell'inferma che non può trovar posa in su le piume, ma con dar volta suo dolore scherma.